Paese tra il mare e gli olivi, così vicino che a sera ti tocco se allungo il cannocchiale dal terrazzo e con gli occhi discendo alla marina e le tue strade scruto e nelle case quasi soguardo prima che il buio t'isoli lontano. Tori congiunto fra gli estremi capi del mondo in un'età che adesso ignoro, ormai dimenticata, per tornare come sempre a tessere il mio nido ed ecco il tuo distacco di qualche miglio sull'asse del golfo, ove mesilia inerte l'ora ferrea ma lontana così che son straniero quando in divisa torno a rivederti. Ah paese delle mie gioie serbate nascoste e ancora vive, paese delle mie angosce disciolte nel mar che ti cinge, a chi mi seguì, la serena sosta è donato che accende ogni sera il bisogno di giungere almeno con lo sguardo a salutarti.